Andate la Roma, il cross di Digni, il colpo di testa, il gol! Il gol, Biansley, con la maglia del Milan contro il PS Vedia in Doven, l'unico gol in carriera di testa, perfetto! Il suo tocco sul secondo palo dove Marchetti non può arrivare, morbido Digni, ma tutto troppo facile per la Roma che trova a prateria ogni volta che riesce a rovesciare l'azione da di spalancata, non ha sbagliato, Uth abbatte così, Nainggolan, finezza di Banti che lascia proseguire l'azione intuendo nella pericolosità, palo pieno di Perotti a Marchetti battuto, parte da posizione regolare, Edingeco che non può fallire il punto del 2-0 proprio quando la Roma dava l'idea di essere... Ha segnato Marco Parita, disastro di Cesni in uscita sul pallone morbido di Keita Valde per Miro Closi, i due ne entrati a Farfalle in escursione non autorizzata a Cesni, il tocco di parola 2-1 Genova. Poi al volo Florenzi! Il gol! Il cuore mimato al popolo della Curva Sud per metà vuota, destro d'incontro, forse anche una leggera deviazione di Edson Braffaid, ma il gol è tutto di Alessandro Florenzi, il suo primo in un derby, perfetto diagonale, una deviazione, non ci arriva semplicemente Braffaid. Perotti! Udaro da lungo, 4-1! 1-4! Udaro da lungo, 4-1! 2-1! 1-4! 1-4! C'è un'altra cosa per... 3-4! 1-4! Grazie a tutti.